Musica Vai! Array, destra piena 30 Destra piena, non tagliare Per sinistra piena La zebra stacca il tornante destro Sinistra, 4 piena, lunga 40 Array, il tornantone sinistro Vai, vai così Destra piena Alla zebra, attento, destra Uno gira In sinistra, 3 lunga doppia Ritarda in destra, 3 corta Array, blu In destra, 3 lunga lunga, esci forte 20 Destra, 6 Al paletto Sinistra, 3 meno Vai, vai, per sinistra, 4 pieno Vai, 20 Destra, 5 Diventa piena il paletto Array, attenzione, sinistra, 2 gira lunga 20 Sinistra, 5 Sinistra, 5 E alla chiesa, destra, 4 piena 20 Sinistra piena Per sinistra, 5 piena Alla zebra stacca per tornante destro Bravissimo Sinistra, 5 piena Per destra, 6 Per destra, 6 Non tagliare In sinistra, 4 lunga lunga Rastacionata 50 Sinistra, 4 In destra, 3 Scorri Per sinistra, 6 piena 40 Ancora a destra, 6 Doppia Ancora a destra, piena Per destra, 5 piena 40 Scollina e stacca forte Ritarda in sinistra, 3 Più 40 Destra, 5 piena Vai Scollina In sinistra, piena il paese 50 Cartello, 30 Sinistra piena Stringe in destra, 6 Piena Alla zebra Stacca in destra, 2 Gira lunga Sinistra, 6 Piena Per sinistra 4 scorre Esce destra Attento Stacca in destra, 3 Corta Per sinistra, piena In destra, 3 Più Al cartello zebra Sinistra, 2 Gira lunga Attento Subito Destra, 3 Fiora Sinistra Per destra, 3 Apre In sinistra, 4 Piena Per destra, 5 70 Destra, 6 Piena 30 Alla zebra Sinistra, 2 Su ponte, chiude Attenzione Bravissimo Bravo Sinistra Sfiora 30 Destra, 5 Destra, 5 Piena 70 Destra, 4 Lunga 50 Sinistra, 4 In destra, 5 Lunga Bravo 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 Gio Bravissimo Lo Sfiora Grazie a tutti